La merda questa qua! Ricordatevi che ci ci sono tutte le vostre figate! E mi, e mi, e mi odio di gente, e mi, e mi, e mi odio di gente, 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 andetso! Le giornali le si scurta, se fa i vers per i bilonghi, sotto le frasche cresce in fonghi, ogni fongo a un Venezia. Brisellare e scastagnere, ciotte su con la manita, qualche volta alla madrita, ma più spessa all'ospedale. Grazie.